Antonino Miele arriva direttamente dal teatro, dove fin da giovanissimo vive una lunga gavetta che gli ha consentito di sperimentarsi in diversi stili espressivi, sviluppando una grande versatilità che lo fa oscillare dal comico al drammatico. Dalla farsa alla tragedia, nel 1985 si diploma al liceo classico Enrico Perito di Eboli, in provincia di Salerno, nel 1988 frequenta a Napoli l'Accademia Napoletana di Teatro e successivamente si trasferisce a Roma, dove partecipa a diversi laboratori e seminari sul mestiere dell'attore. Nella capitale esordisce in teatro da professionista. Dall'incontro con Liliana De Curtis nasce lo spettacolo Pardon Monsi Totò di cui autore è, protagonista assieme a Vito Cesaro, Geppi di Stasio e la figlia di Totò. Successivamente lavora, per diversi anni, come attore e come autore con Aldo Giuffret, che considera il suo primo ed unico maestro. La sua formazione è maturata sul campo di battaglia, grazie alle profique collaborazioni professionali, sempre come attore ed autore. Con Enrico Vaime, Luigi Lunari, Vito Molinari, Manuel De Sica, Antonio Ghirelli, Matilde Amorosi, Bruno Zambrini, Uccio Sanacore, Carlo Onistri, Bruno Garofalo, Lando Buzzanca, Claudio Insegno, Lello Arena, Rike Gian, Mario Di Giglio, Gianfranco D'Angelo, Maurizio Micheli, Pipolo, Michele Mirabella, Jacopo Fiastri, Francesco Taviani, Lucio Gregoretti, Marco Zurzolo, Cristiana Lionello, Dino Lelio, Orio Caldiron, Claudio Perone. 2012, Il Principe Felice, di Oscar Wilde, adattamento e regia Antonino Miele 2011. Storia di una gabbianella e del gatto che le insegnò a volare. Di Luis Sepulveda, adattamento e regia Antonino Miele 2011. Totò che serata che vi aspetta. Di Antonino Miele, Vito Cesaro Regia Cesaro Agniele 2010. Il Pesciolino d'Oro, di Alexa NDR Puskin. Adattamento di Antonino Miele, Vito Cesaro Regia Cesaro Agniele 2010. Ripresa. Una moglie coi baffi, di Enrico Vaime, Antonino Miele, Vito Cesaro, con Danny Mendez Regia Cesaro Agniele 2009. Ripresa. Pluto, di Aristofane. Adattamento di Maurizio Micheli, Michele Mirabella, Antonino Miele, Vito Cesaro, con Danny Mendez Regia Cesaro Agniele 2009. Una moglie coi baffi, di Enrico Vaime, Antonino Miele, Vito Cesaro, con Danny Mendez Regia Cesaro Agniele 2008. Totò 110 e l'ode di Vito Molinari. Antonino Miele, Vito Cesaro, con Angela Luce Regia Vito Molinari 2007-2006. Sarto per Signora, di George, Ifeido. Adattamento di Vito Molinari, Antonino Miele, Vito Cesaro, con Gino Rivieccio. Luciana Turina Regia Vito Molinari 2006-2007. La capannina di Andrè Russin. Adattamento di Antonino Miele, Vito Cesaro, con Carolina Marconi Regia Cesaro Agniele 2005-2006. Ripresa. Boing Boing di Mark Camoletti. Adattamento di Antonino Miele, Vito Cesaro, con Luciana Turina. Danny Mendez Regia Daniele Scarabotti 2005-2006. Ripresa. Scanzonatissimo di Dino Verde e Gustavo Verde. con Gino Rivieccio, Alessandra Pierelli Regia Carlo Nistri 2005-2006. Ripresa. Imen Ecmi, di Plauto. Adattamento di Antonino Miele, Vito Cesaro, con Lello Arena Regia Lello Arena 2005. La festa delle donne, di Aristofane. Adattamento di Antonino Miele, Vito Cesaro, con Lello Arena Regia Lello Arena 2004. Comunque sia, sarà un successo di Dino Verde e Gustavo Verde. Con Rick and Jan, Atrizia Rossetti Regia Carlo Nistri 2004. Scanzonatissimo di Dino Verde e Gustavo Verde. Con Gino Rivieccio, Manila Nazaro Regia Carlo Nistri 2004. Imen Ecmi, di Plauto. Adattamento di Antonino Miele, Vito Cesaro, con Lello Arena Regia Lello Arena 2004. Pluto, di Aristofane. Adattamento di Maurizio Micheli, Michele Mirabella, Antonino Miele, Vito Cesaro. Con Maurizio Micheli, Benedicta Boccoli Regia Michele Mirabella 2003. Aulularia, di Plauto. Adattamento di Aldo Giuffre, Antonino Miele, Vito Cesaro. Con Lello Arena, Giulia Montanarini Regia Aldo Giuffre 2003 2004. Boing Boing di Marc Camoletti. Adattamento di Antonino Miele, Vito Cesaro. Con Carlo Croccolo, Danny Mendez Regia Daniele Scarabotti 2002. La Schiava, da Plauto. Adattamento di Enrico Vaime, Antonino Miele, Vito Cesaro. Con Gianfranco D'Angelo, Brigitta Boccoli Regia Claudio Insegno 2001-2002. La Zia di Carlo di Thomas Brandon. Adattamento di Luigi Lunari, Antonino Miele, Vito Cesaro. Con Lando Buzanca Regia Lando Buzanca 2001-2002. Una moglie con i baffi di Enrico Vaime. Antonino Miele, Vito Cesaro. Con Rick and Gian Regia Claudio Insegno 2001. Miles Gloriosus Di Plauto. Adattamento di Antonino Miele, Vito Cesaro. Con Lando Buzanca. Armando Marra Regia Lando Buzanca 2000-2001. Signori si nasce, di Castellano and Pipolo. Adattamento di Carlo Croccolo, Antonino Miele, Vito Cesaro. Con Carlo Croccolo. Cosimo Cimieri Regia Carlo Croccolo 1999-2002. Il malato immaginario, di Moliere. Adattamento di Aldo Giuffre, Antonino Miele, Vito Cesaro. Con Aldo Giuffre, Fioretta Mari, Martine Brochard. Armando Marra Regia Aldo Giuffre 1999. Casina, di Plauto. Adattamento di Aldo Giuffre, Antonino Miele, Vito Cesaro. Con Aldo Giuffre, Paola Tedesco Regia Aldo Giuffre 1996-1997-1998. Il medico dei pazzi, di Edoardo Scarpetta. Adattamento di Aldo Giuffre, Antonino Miele, Vito Cesaro. Con Aldo Giuffre, Clara Bindi, Aldo Bufilandi, Bianca Sollazzo, Mario Di Gilio. Regia Aldo Giuffre 1995-1995. Si fa per ridere, di Aldo Giuffre, Antonino Miele, Vito Cesaro. Con Aldo Giuffre, Barbara Folchitto Regia Aldo Giuffre 1993-1994. Pardon Monsi Totò, di Geppi di Stasio, Antonino Miele, Vito Cesaro. Con Liliana De Curtis Regia Geppi di Stasio 1999-1993. Totò Dietro le Quinte, di Antonino Miele, Vito Cesaro. Con Liliana De Curtis, Mario Di Gilio Regia Mario Di Gilio 1999-1992. Quisquilie, Bazzeccole e Pinzillacchere, di Antonino Miele, Vito Cesaro. Con Vito Cesaro Regia Franco Agrisano.